Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Tecne sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Fratelli d'Italia è al 30% e perde lo 0,1% rispetto a sette giorni fa. Il partito di Meloni, di gran lunga il primo nel panorama politico, ha un brusco ridimensionamento alla risalita del Partito Democratico, che nell'ultima settimana cresce dello 0,2% e si attesta al 19,8%. Della stessa misura cale il Movimento 5 Stelle di Conte, che scivola al 15,6%. La Lega è stabile all'8,8%, mentre Forza Italia stacca il terzo polo. Il Partito Azzurro resta fermo al 7,2%, mentre l'alleanza Azioni Italia Viva perde lo 0,1% e scende al 7,1%. L'alleanza Verdi Sinistra si attesta al 3,1% più 0,1%, più Europa è al 2,4% con meno 0,1%. Grazie a tutti per avermi ascoltato e buon proseguimento di giornata.